Esprimiamo totale vicinanza e solidarietà alla collega Milena Cecchetto, vittima di un episodio che sarebbe di gravità assoluta, e condanniamo con fermezza il comportamento del consigliere Formaggio, che apparirebbe autore di molestie gravi nei confronti della collega. L'opposizione risponde compatta di fronte ad una notizia piombata come un fulmine a ciel sereno sul Consiglio regionale del Veneto. Sono cose che non possiamo accettare, come cittadini in primo luogo, tantomeno come rappresentanti delle istituzioni. Quello che noi faremo nei prossimi giorni sarà chiedere veramente attenzione nel linguaggio, nei comportamenti, perché nessuno possa sentirsi offeso. Credo che la consigliera Milena sia assolutamente una persona corretta, una donna, si diceva una volta, dalla schiena dritta, e quindi vuol dire che ha subito un qualcosa che andava ben oltre quelli che sono degli atti di normalità. I consiglieri regionali di opposizione attendono le dovute verifiche e le eventuali conseguenti azioni sanzionatorie per vicende che sostengono andrebbero anche a danno della credibilità e della dignità del Consiglio regionale del Veneto. È chiaro che le affermazioni della collega, qualora dovessero risultare così per come sono state fatte, è un caso di un'estrema gravità. Dovremmo mettere in campo tutte quelle azioni previste da statuti e regolamenti per vedere come si può al massimo censurare questo comportamento. In quanto vicepresidente del Consiglio regionale, la consigliera PD Francesca De Zottis fa parte dell'ufficio di presidenza che analizzerà il caso. Con lei il presidente Roberto Ciambetti, l'altro vicepresidente, il leghista Nicola Finco, Erika Baldin dei 5 Stelle e Alessandra Sponda di Zaia Presidente. È previsto che si ascoltino anche le due persone interessate. Questo, cosa succederà lo decidiamo domani, sarà, ripeto, per correttezza istituzionale, visto che stiamo parlando anche di istituzione, è giusto che sia il Presidente poi a comunicare quelle che saranno le scelte che faremo.